La chiede, non avete un amore? Non avete un lavoro? Che altro avete da perdere? La scherza! Solo, non abbiate paura di sembrare diversa da come siete, tanto o peggio di così? Delemmi, a volte ci sono momenti bellissimi, ma non nella vostra vita. Canto, mi sentite il sole? Il prossimo anno sarà diverso, sarete infatti povere il sole. Leone, la vostra vita sentimentale è come il babbo natale, non esiste. Vergine, al prossimo party un uomo bello e affascinante noterà che voi non lo siete affatto. Bilancia, è arrivato il momento di pensare a voi stesse? Non fatelo, è troppo deprimente. Colpione, volete che lui vi trovi carina? Avrete in questo un'umbre vista alleata, la congiuntivite. Sagittario, il vostro quadro astrale va semplicemente schifo. Capricorno, il vostro successo in amore sarà come il vostro lavoro. Tempolaneo, acquario, questo mese perderete tutti i capelli, ma non preoccupatevi per questo, perderete anche il lavoro. E' qui, non benvenuto. E' qui, non benvenuto.